stasi fermo fisso immobile forse può apparire anomalo che perfino lo scrosciare della pioggia al suolo appaia ad un tratto così lontano distante non v'è più ormai l'ancetta che ticchetti in vero più non avverto un tempo che s'affretti fermo fisso immobile da chi ho memoria il tempo meastioso dolorosa allusione di questo sogno che è il mondo e si trasforma in specchio acquitrinoso nel mio momento di stallo e la coscienza del profondo ascolta assorta in questo teatro vuoto onde illusione è morta dispersa tra le gocce della pioggia che prima scandivano il tempo adesso si perde l'anima mia come serrassi nel deserto della coscienza lontana ferma fissa immobile è la mia volontà come se non fossi più abile di concepir pensiero e vinta è la baldanza davvero s'apre d'un tratto quel luogo di silenzi quell'ombra che non pensi dal macabro assetto vestita di queste paure più feroci che l'anima sopprimeva prima pensieri atroci defluiscono lontani che mai più li anche la pioggia ormai cessa di cadere al suolo chissà se riprenderà mai ferma fissa immobile